Ciao a tutti ragazzi che è stato il vostro GGG, che è il video dove andremo a reagire alle fusioni di molti skin e molti brawler di Brawl Stars Ovviamente non sono vere, sono un concept dei fan Intanto ve lo scusate perchè la webcam appena faccio partire il video va in palla Comunque iniziamo Iniziamo Ok Bonecia Molto bella E Corvo Mecha Brow Carino Lo vorrei Brawl leggendario Molto bella Seconda fusione di oggi Sprout C'è il semino E 8 bit Può venire 8 speed 8 bit Browler epico Gran figo Lo vorrei anch'io Bello bello Spike Automa E il robotone Della Della sedio Me Uh Che figata Che è un po' normale a quell'altra Però Ed è mitico Bibi E Corvo Fenice Fonitz Che figata Sto qua Sembra tipo super Leon Lupo Mannaro Insieme a Frank Bello Come si chiama Fraun Brawler epico Gran figo Anche con Laura Viola È fighissimo Molto bella Fino adesso Frank Farwell Quindi andiamo A scegliere un altro Ok No Skinny Dai Idea Ok Bull Insieme a More Pure tre Stavolta Con Diviene Brawler Dis Carino Brawler epico Un po' ingombrante Ma carino Adesso abbiamo Sebagetta Ha scritto Ok Boh 8 bit Virus Virus In me c'è Boh Grande Grande figo E Malware Non è Virus Sono dettagli Gelindo Colette E Surge Tutti E tre Del pass Diviene Surlette Potete Tenere La faccia Di Colette Non è Delle più belle Direttiamola così Però puoi Spostarci Nita E Leon Diventa Neon Leggendare E Tutto Uguale Diviene Solo La faccia Di Nita E La posa Non mi piace Un po' Quella normale Uuuuh Friendly Sì Niente di che Ha solo un martello In più E un Viola Prossima Ok Se è finita Cambiamo Di nuovo Ok Tara Ninja Urbana Con Tri Cicolette Non voglio Uuuuh Talette Bella Bella Brawler Epico Non è Dove Vero Mettere Molto Bella Scusate Bull 8 bit Malware E un po' Di venta Virus Bull Browler Cromatico Fighissimo Fighissimo Sto qua Guardate Che figo Cose verdi Mortis E Leo Sono entrambi Una skin di base Leortis Fighissimo Ah piccola cosa Non dire che ho copiato Da Casusan Che è vero Ho copiato dal suo video Però appunto È un esempio per me Quindi ovviamente L'ho L'ho Ho preso spunto Appunto Mi raccomando Se avete altri video Del genere Un bel like Ma Continuiamo Cosa piccola premessa Poi c'è gente Comunque Leggendarano leortis Eila Cosa vuoi Jakey Insieme a Sandy Diventa Gendy Bah Niente di che Cioè oddio È carina Però Non mi piacerebbe Mazz Insieme al robottone Di assedio Diventa Robo Mazz Fighissimo Fighissima Fighissima Vediamo un po' Che abbiamo dopo Si è bugato Tutto No ok Challenger Colt Insieme a Bibi Eroica Colby Molto bello Oddio Molto meno Più o meno Però ci sta Ok Mettiamo anche Direttamente questo qui E buonanotte Io giusto Che se mi metto Un copyright Per questo Mi arrabbio Comunque Abbiamo questa Nuova Corvo Corvo Mecha Bianco E 8 bit Molmer Fighissimo Virus Boh Niente di che Ma carino Comunque Nuova schiena Ok Colt Normale E L'atomico Atomico Colt Fighissima Dovemmo mettere Una variante Di tutti quanti Atomico A mio parere Molto bello La prossima Mazz Skin di base E Ambra Diventa Ambaz Bah Bah Mi stai di meglio Corvo Mecha E il nostro Barry Lozzo Mecha Gary Figo A me mi piace Entrambi Cioè Barry lo posso usare bene E anche l'altro Ci sta Di nuovo Corvo Corvo Mecha No aspetta Bomecha Scusate Sur Surbo Carino Simpatico Buffo Ma anche la skin Molto bella Tuo mi sembra Che sia Carl Spericolato Insieme a Frank Karank Bah Sto martellone Un po' strano Bibi Insieme a Colt Entrambe skin base Diventa Bioc Beh Non potrebbe essere Una brutta idea Super rara Finalmente Spera da un bel po' Che non ne metto In effetti Ok Trofa Non abbiamo già visto Sì Non abbiamo già visto Fail Ok Prima del piccolo Fake Fail Abbiamo Bull Insieme a E l'atomico Non abbiamo già visto Mortis Mentre Mortis Predone Entrambe Molto molto Bello Rowe Rowe Carino Tipo un corvo Sultano Leon Leon Dimmi Qual'è la vostra preferita Rosa Insieme a I robot Robo rosa Fighissimo Tutta verde Con gli occhi Rossi Mentre non sono cose vere Sono solo concept Di skin Colt Mi sembra Quello Fuori legge Insieme a Beryl Corril Un po' schifo Tenetevela pure Grazie Oh mio dio Ma dove ne mette? Uno Due Bea Mortis Pibi Pam Loro Diventa Forna Biber Allora Ah L'ombrellino Di Piper Il robot Coso Gigantesco Di Pam Il cappello Di Bea La faccia Di Mortis Il corpo Di Bibi La parte sotto Forse Sempre di Bibi Brutto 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 Non so Potrebbe sparare Cosa a caso Ok Ultimo Qua Ultimo Quanto Ultimo E poi direi Che Possiamo Concludere Brow Stars Fusion Spoglierate Tutte Mentre Identico A Come si presentano Le Brow Talk Robottone Di Assedio E Quello Di Sorge Fighissimo Fighissimo Molto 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 Bello Poi abbiamo Shelly Normale E Mortis De Galà Diviene Morley Bah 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 Simpatica Ma Stecca Stecca Brigante Una delle skin Oggi Del gioco E Corvo Mecha Rickrow Carino Simpatico Stecca Corvo Simpatico Agente P Insieme a Bibi Eroica Le skin Molto Belle Mr.B A me piacerebbe Molto Sta qua Tipo Piccolina Carina Cars Pericolato Di nuovo Insieme a Colt Scusate Brocar Carino Molto Bello Molto Bello Con il Coso Gigantesco Qua Se Minion Lunare E 8 Bit Malway Diventa Virus Sprout Fighissimo Figo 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 Colt Skin Normale E Colette Skin Normale Diventa Che brutta Sembra Un tipo Demonica Direi Che Anche Sto qua Te lo Lasciamo Allora Raga Devo dire Molto Belli Ditemi Quale Le vostre Preferite Ricordate Tutti Ditemi Un po Quale Che Vorreste Che Sienti In Gioco Anche Se Non Sa Nessuna Inserità Meno Così Credo Io Mi Ricomando Volete Altre Video Del Genere Quindi Reazioni A Qualcosa Spollicietto Più Non Posso Commentate Con Hashtag Skin Ideas Skin Ideas E Mi Ricomando Iscrivetevi Ditemi Se Vi Se Vi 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 Vi